Route 66 A chi andrà la tua miglior canzone questa sera, baby? A chi andranno i tuoi misteri? Andavamo, non dirmi verso dove, e la radio a manetta ci teneva su di voce. Cavalieri nella tempesta, gettati nel mondo, come cani senza l'osso, cavalieri nella tempesta. Con il tuo sguardo revolver si andava, e la voce bruciata dalle palle sul soffitto. A chi andrà la tua miglior canzone questa sera, baby? A chi la tua canzone? Grazie